Buonasera a tutti e benvenuti alla presentazione del libro di Mauro Toffolo e Alice Quaglia, che si chiama Il vecchio che racconta. Io sono Andrea Tralli, sono l'editore, quello che ha permesso la realizzazione anche a livello fisico cartaceo del libro, e niente, siamo qui per fare due chiacchiere per capire un po' quello che si nasconde dietro queste pagine. Allora, come prima cosa io chiederei agli autori come vi siete conosciuti e come è nato questo libro. Allora, il libro è nato un po' per caso, perché Emilio mi ha chiesto dammi qualcosa da leggere, quello che scrivi, una favola, un racconto, e allora ho preso il cartaceo che avevo io, gliel'ho dato, perché questa è una favola, racconto, che praticamente vuole collegare il passato, il presente e il futuro. E il passato nel senso che il nonno racconta, in quanto il nonno è veramente la memoria storica che oggi la scuola e tante trascurano, e invece i nonni, perché oltre alle favole racconta anche come per esempio nei vari paesi c'è la storia del paese e tante persone non la sanno, come diciamo negli anni 50 quando sono nati. Il discorso appunto c'è il nonno praticamente evidenzia il rapporto che l'uomo deve avere, perché non può farne meno, perché fa parte della natura, tra l'uomo natura e la natura nell'ambiente in sé. Poi anche con il discorso del rifiuto, anche qua ho cercato di evidenziare l'importanza del recupero del rifiuto, e addirittura ho messo come ultimo la festa degli alberi, l'ultimo titolo del libro, perché ad ogni bambino su questa festa viene dato un albero che deve seguire, cioè deve sapere il tipo di pianta e come la pianta cresce, come la pianta si nutre e come praticamente si crea il bosco, si crea l'ambiente in cui vive. Questo è lo scopo, diciamo, principale del libro. Dopo ci sono descrizioni più o meno fantasiose, utilizzo di qualche ricordo, perché per esempio il discorso della cascata nella prima parte è un ricordo mio personale su un posto nel Moinetto della Crolla, il posto nostro qua. Esatto, e quindi dicevo che quello magari facendomi appunto un mio ricordo ho descritto l'ambiente diverso logicamente nel libro, però lo spunto era nato da quello. E dopo posso dire che appunto il discorso che il nonno il personaggio chiave, perché per esempio i ragazzi delle elementari che praticamente crescono e come punto di riferimento molto spesso oggi non hanno i genitori, non hanno i nonni come contatto. Ecco perché il nonno è diventato il punto principale del libro, che fa un po' da collante al tutto. Questo è in linea di massima il discorso. Dopo Alice che ha fatto i disegni, e la ringrazio perché ci siamo conosciuti un attimo fa, sempre tramite Emilio, non so che avevo modo e quindi perché io ho detto Emilio, per fare il libro bisogna che ti trovi a fare i disegni, ti trovi l'editore, e Emilio si è dato da fare, lo ringrazio pubblicamente perché bisogna. Ecco, sì, come discorso, ecco, importante è anche la funzione che ha il ricordo. Per me il ricordo è una cosa molto importante, perché con il ricordo appunto si può vivere il presente, perché nel ricordo c'è qualcosa che ci portiamo anche inconsciamente, ci portiamo avanti, e nella vita si può guardare il futuro. Oltre a questo ho scritto altre robe, come poesie e roba del genere, perché scrivo da diversi anni. E come editori ho un fallimento quasi totale. Come pubblico invece... Spero tranne me. No, siamo qua.
è la prima volta che io mi trovo dalla parte di qua. Di solito sono sempre dalla vostra parte e quindi merito suo che ha creduto anche nel progetto, insomma nel fare insieme, e quindi il discorso è andato avanti e si è concluso, che è già, vi assicuro, a quei tempi che corre, una cosa molto molto difficile e importante che si concluda un progetto. Perché io diciamo che oltre a questo ne ho scritti altri libri, sono al 40° libro, praticamente adesso sto lavorando a un'altra favoletta. E se trovo l'editore disponibile, che rischia, posso diventare anche ricco. In linea di massima. E quindi per me scrivere è diventato un passatempo, perché io sono diversi anni che sono in pensione, però alla mattina so sempre quello che devo fare durante il giorno. E scrivere è un passatempo che veramente le ore passano, diventa notte, a volte la sera mi fermo perché l'occhio brucia, perché dà fastidio, allora devo fermarmi, se no continuerei. E mi viene spontaneo perché faccio pochissime volte coppie, dopo magari il giorno dopo se prendo in mano e allora il discorso cambia, magari rileggendo butto via e riscrivo, però la maggior parte delle volte diciamo che è in prima battuta. Dopo cosa posso dire? Non so, puoi dire qualcosa sul pensiero? Io ho tutta una serie di domande. Sono qua. Non mancano le domande. Prego, se vuole. No, allora, ma mi fermo un attimo con Mauro, dopo arrivo a te. Ma quindi l'idea di fondo di questa favola, di questa storia, di questo racconto, da dove è partita? Cioè come mai questa... È partita perché diciamo dei bambini piccoli che abitano vicino al mio condominio hanno detto la spazzatura non serve a niente e poi dobbiamo sempre giocare a pallone, non hanno la fantasia di inventarsi un gioco. Per esempio capita adesso dove abito io ci sono diversi appartamenti vuoti e i bambini per giocare vanno a suonare i campanelli, vengono ritrovati dai genitori. Io ho il pulsante elettrico che apre e quando ho suonato da me ho aperto, il bambino è rimasto. Come ha suonato si è aperto il portoncino e ho fatto ciao, vieni dentro, no, com'è? Si è spaventato. E questo è rimasto. E il gioco, e dopo suo papà appunto mi ha detto guardi che lo fanno perché non hanno la fantasia di giocare, di inventare, di fare qualcosa. Cioè, perché una volta suonavo i campanelli. Sì, col telefonino, col computer, con tutto bottoncini, ma la fantasia del bambino manca. E allora ecco che per esempio la descrizione che c'è sulla prima parte del bosco, dell'arrivo del bambino in bicicletta e arriva alla fontana, c'è tutta una descrizione e se vuole magari dare a prima. Abbiamo una lettura? Sì, se vuole. Che bello. Sì. Ecco, sono capace. Questa, ecco, leggi questa che sia la dedica. La presentazione, sì, diciamo la presentazione del libro. Allora, dedicato a tutte le persone anziane e particolarmente ai nonni, perché nella loro esperienza germoglia la radice della nostra esistenza, un loro insegnamento, un sorriso e un gesto affettuoso ci hanno sempre reso l'animo felice. Dovremmo rammentare per poter un giorno con lo stesso amore ricambiare. Adesso te che leggi la prima parte della cascata qua. La cascata. Quello che avevo segnato. È lunghetta però non so. Vabbè, se adesso non lo non sentiva. so. Quanto è lunga? Una paginetta. Una pagina. Una paginetta. È troppo lunga. Troppo bene, quando avete Facciamo mezza. Facciamo mezza. Mezza, sì, nette, arrivi fin qua che sia la descrizione più o meno. Sì, allora. Il silenzio veniva Ecco, interrotto. scusa un attimo, è qua che c'è il bambino che arriva in bicicletta
e su un ambiente dove che pensava di fare il bagno, dopo l'acqua è fredda, però si guarda in giro e coglie tutti i particolari dell'ambiente, o perlomeno gran parte dei particolari dell'ambiente che c'è attorno. Adesso lei si Posso andare più avanti? Allora, hai già spiegato il primo passo. Egli si bagnò le mani e il viso. L'acqua era molto fredda. Pensò subito che non si sarebbe tuffato. Sorrise, ricordando che non aveva con sé il costume. Il pensiero dei suoi compagni di gioco era lontano e anche la rabbia per l'esclusione era svanita nel nulla. Si sedette su un grosso sasso, poco distante dall'acqua, guardò verso il fondo del fiume, cogliendone la trasparenza. Qualche ciuffo d'erba sembrava imprigionato, trattenuto da alcuni sassi sommersi, all'apparenza ancorati sul letto fangoso. Quelle piante selvatiche si dimenavano spinte dallo scorrere della corrente. Poi Carlo sollevò lo sguardo verso la sommità della radura, ma non riuscì a vederla. I suoi occhi castani furono attratti dalla cascata e seguirono la caduta dell'acqua rumorosa e costante. Un suo improvviso colpo di tosse lo sorprese, irruppe stonato in quell'insieme di suoni ritmici e perfetti. Il rimbombo dell'eco fu inaspettato. Si alzò facendo attenzione a dove appoggiava i piedi. Pronunciò a voce alta il suo nome. Lo sentì ripetere. Sembrava il tocco di una palla che rimbalzava velocemente sulle pareti della radura per poi perdersi nel vuoto. Bene, allora io passerei ad Alice e volevo chiederti come è stato per te illustrare, fare i disegni di questo libro? Allora, io ho fatto quei disegni con il sonafare critica, cioè l'ho appena venuta a casa dall'ospedale di Messa e per me fare i disegni è come fare un impegno perché dovevo fare qualcosa. Sì. È stato una cosa che dovevo fare a tutti i costi. È stato bello. È stato bello. Meno male. C'è qualcosa che ti ha colpito di più, che ti è piaciuto di più di questo libro? Come allora quello il quarto capitolo mi piace e anche i film. Ho capito, d'accordo. Mi sono piaciuti di più questi due. Ok. E volevo passare alla domanda successiva, che è un po' più generale. Dopo chiederò la stessa cosa anche al signor Mauro. No signor, se non mettete Chiederò a Mauro la stessa domanda, ovvero tutti e due avete un'arte preferita, la tua è quella del disegno, mi sembra di capire, e quella di Mauro è quella della scrittura. E volevo chiedere a te per prima, com'è per te vivere questa arte? Che cosa ti dà? Che cosa ti permette di esprimere? Allora, l'arte in ospedale e anche nella vita quotidiana mi è servita per superare le giornate. Sì. Ti ha dato anche stimolo? Sì, perché
metti in ospedale, facevo delle semplici linee e non mi venivano come volevo io, allora l'attimo mi arrabbiavo, dopo dicevo vabbè domani sarà meglio Sì. e quindi a me è finito il mondo per andare sempre avanti e migliorare. Brava. Quindi è stato anche un modo anche per vedere i tuoi miglioramenti e renderli esterni. Anche perché io avendo studiato era una cosa che mi piaceva, per quello mi ci mettevo senza pensare. Sì, ho capito. Quindi ti veniva naturale. Sì, Perfetto, sì, proprio una cosa spontanea. sì. Ho capito. Bene. Grazie. Niente. Niente, chiedo la stessa cosa a Mauro. Per me lo scrivere è come, diciamo, dire qualcosa a qualcuno. No, siccome ha fatto la domanda sul disegno, pensavo. Sì, ha ragione, è esattamente la stessa domanda. Esatto. No, volevo dire che lo scrivere praticamente è un modo di esprimermi che spesso e volentieri mi sarebbe più difficile il contatto con le persone. Per esempio quando scrivo una favola è come avessi un bambino vicino che mi dice dopo come va, facciamo questo, insomma una variante, e allora ecco il discorso continua e vado avanti. Diverso è quando scrivo qualcosa di politica, perché allora ci metto un po' di Magari la politica è un'altra cosa. Sì, è un'altra, no, non è per questa sera, quindi No, è tutto un altro direi discorso. proprio di no. E lo stesso per i racconti, che sono più o meno sempre per un'età di adolescenti, più verso l'età sulle elementari, medie, così. Questo è, diciamo, lo standard che potrebbe essere dato allo scritto. Sì. E porta avanti determinati discorsi che ho avuto come educazione e che adesso sono spariti, oppure sono molto grandi. Questo si ricollega parzialmente alla mia domanda successiva, ovvero, e qui torno ad Alice, poi voglio sentire entrambi. Questo libro, uno dei nodi, una delle cose che mi hanno colpito è che è un libro interamente basato sui rapporti, ovvero il legame che c'è tra gli amici, il legame che c'è tra i ragazzi e la persona più anziana, il legame che c'è con la natura, quindi tutta una serie di rapporti che inevitabilmente fanno parte di noi. Vi chiedo, è vera questa cosa? Nel senso, e poi quali sono i rapporti che secondo voi sono importanti nella vita e se riscontrate che anche per gli altri vale la stessa cosa? È una domanda un po' difficile la mia, me ne rendo conto, perché io per primo ci sono delle notti che non dormo perché penso scusate. È una domanda impegnativa, Sì. ma noi persone abbiamo i vari modi, ma abbiamo dei collegamenti con le persone o oggetti o animali. E quindi è la nostra vita quotidiana che ci porta ad avere dei contatti. Quali sono i contatti più importanti secondo te? Secondo me la famiglia, primo posto, gli amici, anche gli animali
Un po' come libro. e disegno anche. Racconta proprio. E infatti, Insegniamo, alla fine è quello, poi avendo quello. Vabbè. Sì, involontariamente sì. è una bella cosa. Ah sì. È una bella cosa, quindi il libro sostanzialmente rispecchia i vostri valori più importanti. È una cosa molto bella. E stessa cosa la chiedo anche a Mauro. Quali sono i rapporti più importanti se il libro rispecchia effettivamente? Sì, allora i rapporti più importanti è che noi stessi facciamo parte della natura e quindi sentirsi integrati nella natura è molto importante perché si è parte di essa. Nella società posso dire che ho avuto delle esperienze che mi hanno escluso e questo mi porta a dire, per esempio, gli affetti sia dell'infanzia sia quelli che ho dopo, sono affetti che si radicano in me stesso e anche nel tempo e quindi li porto avanti e quando che vedo, per esempio, avevo il figlio di un amico che ha 40 anni, mi ha detto l'altro giorno che eravamo insieme con suo papà a trovarmi e mi fa, ma la vita non mi dà niente. Uno che ha 40 anni mi dice la vita non mi dà niente, mi preoccuparia non di tanto così, ma di veramente tanto perché per carità nel mio caso ho sempre cercato di avere l'indipendenza, mi è costata molto però l'ho fatta, cioè, papà mi dava tutto quello che poteva, papà, mamma, famiglia, diciamo, mi ha sempre dato il massimo, però se potevo fare quel tanto in più dovevo farlo. Papà su questo non ha mai Trasgredito? No, assolutamente no, cioè questo lo riesci a fare, lo fai, dopodiché arrivo lì. Se non fai quello, resti là. E quindi dovevo arrangiarmi, arrabattarmi. È una lezione di vita però. Sì, esatto, c'è testimoni che effettivamente dovevo questo, ecco. E il fatto che appunto sentirsi integrati per esempio nell'ambito l'ultimo ambito lavorativo non me lo sentivo per niente integrato, però l'ho accettato perché mi dava tempo libero, nel tempo libero potevo fare quel che volevo dire e quindi l'ho accettato di arrivare alla pensione, diciamo, senza tanto, e anche che avevo meno preoccupazioni del primo lavoro dove ho fatto il mio mestiere che mi piaceva e quindi... Qual era, se posso fare il Sì, curioso? ragioniere, mi piaceva fare, parliamo degli anni 70, quindi diciamo... Qualche pensierino sicuramente ce l'avrà avuto. Sì, sì, addirittura avevo puntato di fare l'attività professionale, perciò. E non è riuscita perché papà è venuto a mancare troppo presto, ma per il resto insomma. E dopo ho dovuto cambiare lavoro e nell'ambito lavorativo pubblico non me lo trovavo fatto bene, però ripeto, me l'ho adattata al sistema perché avevo molto tempo libero. Nel tempo libero ho fatto un po' di volontariato per patenti speciali, abbattimento barriere architettoniche, tanto è vero che adesso con una casa che riesco a gestire schiacciando i bottoncini. Benissimo. Quindi sì, mi trovo, è da poco, ma comunque insomma, loro che l'hanno vista possono dire che sono abbastanza ottimali. Avveniristica, addirittura. Benissimo. Abbiamo una seconda lettura, punto di domanda. Sì, se vuole possiamo evidenziare il ricordo oppure, non so, tu la poesia del ricordo. Abbiamo anche un'altra lettura, Ne abbiamo 3. anche di più. Quante ne hai preparate? No. È lui che No, prepara. avevo detto scegliti quello che ti pare più... Allora, nella favola che c'è solo il discorso del bastone magico, che appunto, che quando come dicevo, adesso la frase non mi ricordo più perché l'ho scritta, quando il bastone ti è vicino ti insegna il cammino e quando... la frase? Non mi ricordo sì, più. la frase è questa. Chi ruba al mio padrone prende tante bastonate sul groppone. Se ti sarò vicino, ti mostrerò sempre il giusto cammino. Ecco qua per esempio nel bastone magico
viene presentato ai bambini una fiaba, ed è questo, ecco perché è un racconto fiaba. E nella fiaba c'è appunto questa frase che viene detta, poi i bambini la ripete durante lo spettacolo, diciamo, ecco. Se vuoi facciamo una lettura, questa no, l'ultima, quella dei bambini. Ah sì sì. È bella, ma è finale, solo un attimo quella delle api, come racconti le api. Le api, che l'anziano, cioè il nonno, che spiega come vivono le api, il perché le api fanno miele e come che praticamente vive, come che sia l'insieme dell'alveare. È anche importante saper posizionare l'alveare in zone adatte, ovvero l'acqua deve essere limpida, l'aria salubre e le piante e i fiori rigogliosi. I maschi delle api si chiamano fuchi e servono esclusivamente a fecondare la regina, poi vengono uccisi. Osvaldo aspirò la pipa per 3 volte, come era solito fare. Osvaldo è il nonno. È il nonno. Possiamo, ecco, questa era breve sulle api. In chiusura, saltiamo un attimo, Sì, se ne viene sì. troppo. Allora, l'anziano lo interruppe con un lungo respiro e proseguì. Pensate, ragazzi, che se un'ape trasportatrice trova dei fiori avvelenati dai nostri pesticidi, per comunicarlo alle compagne è disposta a sacrificare anche la propria vita. Spiego un attimo. Sono dei pezzettini piccoli, magari non vengono contestualizzati, ma si capisce bene quale, come con parole Come traccia. semplici, sì. E questo qua è un po', secondo me, il pezzetto più bello. I bambini più piccoli mostravano con orgoglio alle persone più grandi il loro albero. Ecco, qua siamo alla festa degli alberi. Affermavano spontaneamente con entusiasmo misto a gioia: questo è il mio albero, adesso è piccolo ma diventerà grande, è bello e ha il mio nome. Ovunque si avvertiva germogliare quel rapporto uomo-natura che dovrebbe essere innato in ognuno di noi, ma di cui troppo spesso ci dimentichiamo. Adesso volete andare avanti? State qua. Adesso è racconto. Adesso inclusiamo gli alberi, Eh? adesso inclusiamo gli alberi. Eh sì, abbiamo un portiere incendiario. Anche se Quindi, purtroppo anche quello è un passatempo. Come i sassi dalla cavalcavia e il resto. Io ho 2 ultime domande, Prego. poi se volete facciamo l'ultima lettura e diamo spazio anche a chi volesse Certamente. fare una domanda. Le mie ultime 2 domande sono molto semplici. Allora, la prima domanda è, e parto da te Mauro, chi vorrebbe che a chi vorrebbe far leggere questo libro? Sicuramente a chi non sa dividere la spazzatura, soprattutto. Poi ai bambini, alle scuole elementari, sicuramente, perché è da piccoli che, come per imparare una lingua, bisogna impararla da piccoli. È la stessa cosa per avere un rapporto diretto con l'ambiente, bisogna imparare da piccoli. E quindi per le scuole elementari sicuramente. Per quello ho lanciato l'idea che dopo Ma infatti ero andato. Quello che sta dicendo lui è che lui mi aveva proposto di andare alla Contarina e effettivamente quelli della Contarina mi avevano accolto, mi avevano fissato appuntamento, sono andato da loro proprio in sede a Lovadina di Spresiano, che non mi ricordavo nemmeno dove fosse, e abbiamo chiacchierato. Dopo l'ufficio progetti per le scuole non mi ha più ricontattato perché evidentemente non ritenevano economica la cosa, però non lo so, questo non lo so. Ora pare che i progetti per le scuole ormai saranno anche partiti, ormai il 18 di novembre, Sì. quindi, insomma,
Però sì, l'idea era quella, era un'ottima idea in effetti. E quindi così. E poi sì, a chi disprezza la natura, appunto insegnando Gli alberi. gli alberi o che non O rispetta anche i la rifiuti. Sì, Bene. questo sicuramente. E tu Alice, a chi vorresti farlo leggere? A tutte le persone che vogliono imparare qualcosa, che vogliono che vedono il sbaglio della natura e mondo naturale, anche il sbaglio dei rapporti umani è naturale, ma almeno ammettere i propri sbagli o ammettere è già importante. Quindi lo farei leggere a chi vuole imparare qualcosa. Ho capito. Ha più che senso. Assolutamente, assolutamente. Benissimo. La mia ultima domanda è una domanda iperclassica, ovvero quali sono i progetti futuri? Se ci sono, penso di sì. Sempre riguardo alle illustrazioni nel tuo caso, o ai libri, perché no? Allora, alle illustrazioni, a parte questa opportunità che ho avuto, dopo il altro non ci ho più pensato. I quadri se li faccio per mostre così, ma illustrazioni a parte in quel libro non ci ho mai pensato. Potrebbe essere sì, perché no, una bella esperienza. Sì, sicuramente è una bella esperienza, sì. Beh, a proposito di belle esperienze, io non ti ho chiesto, mea culpa, come è stato allestire le tue mostre e che esperienza è stata per te? Perché mi ha detto anche l'assessore di Tombolo, sì, l'assessore di Tombolo che avete fatto hai fatto delle mostre, quindi com'è stato per te? Bellissimo, cioè è un sogno che si realizza, è piacevole, molto piacevole. Bene, che bello. E ce ne saranno altre? Quello di no. Speriamo. Speriamo di Ci vuole un bel lavoro, ma Sì. speranza. È un bel lavoro quando si fa questo. Sì, ci vuole Diciamo- impegno, Sì. tempo. Diciamo che anche ho cominciato a dipingere tramite il libro e la soddisfazione anche di farlo, perché prima usava la destra, per cui non era mancina, e ha cominciato col libro proprio a dipingere con la sinistra, per cui grazie anche ad Emilio e il signore, cioè è riuscita con la forza di volontà, la voglia di fare, la voglia di provare e di fare tutto con la sinistra, praticamente è partita da zero, Fantastico. perché E aveva le questo, mani questo ti paralizzate. fa onore. È stata una stimolazione grazie anche a voi, perché cioè, praticamente lei era paralizzata tutta, all'inizio era in stato vegetativo, per cui lei è rinata da zero, parlare, mangiare, Io non conosco la respirare. vostra storia. È una storia lunga, 4 anni, e comunque grazie a tutte queste stimolazioni d'arte, di pittura, di persone che credono in lei, sta crescendo a vista d'occhio, e anche gli studi medici stanno con la bocca aperta, insomma quello che succede, perché per loro non c'era
niente da fare. È Non stato ci sarebbe veramente- stata l'opportunità che No, effettivamente perché oggi lei, si esatto, vedono. lei ha avuto anche un danno cerebrale non da poco a livello del cervelletto, Mhm. e per cui è fatto anche l'arresto cardiaco, per cui è stata una cosa molto grave. Importante. Esatto, importante. E tutto questo, grazie anche al discorso che lei già amava prima l'arte, l'ha studiata, è stato uno stimolo enorme, Bene, bene, grande. che bello. Sì. Uno scopo della vita anche proprio. Sì, Come certo. penso tutti siamo un progetto di Cosa vita. fondamentale, tranne forse il figlio del suo vicino di casa che ha 40 anni, la vita non fa niente, è un po' da compatire, Sì, nel senso che esatto. l'accidente, se a Infatti- 40 anni la vita in realtà ti dà tutto, ma la vita non ti dà niente ai tuoi Sì, occhi. sono rimasto Bisognerebbe veramente... provare questa vita. Bisognerebbe dargli una bella randellata però No, perché insomma veramente sono rimasto senza parole, senza convinto, si può proprio dire. io devo dire, mi scusami anzi che ti interrompo, io mi ricordo, ho questo ricordo personale che avevo un'amica che era in una situazione simile, era di buona famiglia, non aveva particolari problemi, beh, all'epoca studiava ancora, non aveva particolari problemi fisici o economici, però sentiva un vuoto della vita simile a questo qui. E io mi ricordo, ma non è per farmi bello, No. ma semplicemente le ho detto, senti, vai un po' a fare volontariato, vedrai che ti cambia la prospettiva. E lei attualmente è diventato un suo grosso, enorme punto forte, sono contento di questo, ma ha fatto tutto lei dopo, cioè Sì, non sì, è sì, che sì. io. Adesso è volontaria in Africa a dare una mano, cioè si è pienamente resa conto che lei è una persona estremamente fortunata e dà una mano dove può, dove riesce. Quindi è un po' un salto di prospettiva positivo per Dai un senso alla vita tutti. comunque, dai più un senso a quello che sei a fare qua. Sì, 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 Questo assolutamente sì, assolutamente sì. Bene, grazie per la testimonianza. Ecco. Bene, Mauro, progetti futuri? Progetti futuri, spero di arrivare a Sarmade il prossimo anno. Ho una sorpresa per le cugine per il prossimo anno. Non vi dico niente perché è una sorpresa. Ciao. Comunque spero di arrivare a Sarmade con almeno un libro di favole. Bene, Se ci sono le premesse, adesso ho trovato il numero di telefono, ho trovato la strada e diciamo che può darsi che arrivi. incrociamo il E dita. intanto vado avanti. Bene, bisogna. Dopo, poi ecco, posso dire che anch'io, quando ho cominciato la scuola, sono andato perché non perché avessi interesse nello studio, di imparare qualcosa, mi fregava niente. Avevo gli amici che andavano a scuola, quindi dovevo andare anch'io. Questo è stato l'input che mi ha spinto verso la scuola. Poi la fatica di tenere la matita in mano, la penna in mano, quella era una cosa enorme. Quindi la maestra ha dovuto venire vicino e seguire. Perché avevo l'idea, però le parole non venivano scritte. Non uscivano. No, assolutamente no. Invece adesso Adesso è un po' cambiato. no, ecco, se devo fare una raccomandata a qualcuno, non so che mi serve una raccomandata, è quella parte dove si mette il fuoco in macchina e si va. Io lavoro ancora con la vecchia Olivetti perché sto costruendo il mio computer. Spero che all'inizio del prossimo anno sia pronto, perché ci sono stati diversi intoppi, comunque è un prototipo, quindi potrebbe essere. Si sta costruendo un computer? Sì. Perché io lo devo fare senza video per non sforzare gli occhi, poi sarà tutto a comando vocale, quindi è una cosetta un pochino particolare. Spero che la cosa riesca. Bene, che bello. E questo è, e dopo continuerò a scrivere, ho un'altra idea per un nuovo libro, vediamo. Bene, La mente c'è, si fa. bene. Ok, io andrei con l'ultima lettura. Sì, siete Cosa voi. vuoi che leggo, Mauro? Ma Quello del vecchio. ah sì. Mm.
Però sì, è sempre decontestualizzato, quindi poi dovete leggervi tutto man mano perché così sì. viene un po', insomma, è poco comprensibile. Esatto. Allora, il vecchio taceva e i suoi occhi continuavano a fissare i due ragazzi, come a voler capire le loro vere intenzioni. Alla fine Osvaldo affermò a mezza voce: la storia, per poter essere tramandata, deve venire raccontata alle nuove generazioni. Aspirò la sua pipa e invitò i due ragazzi a sedersi accanto a lui sulla panca. Entrambi non si fecero ripetere l'invito, si avvicinarono sorridendo, presentandosi. Osvaldo respirò profondamente e iniziò a raccontare. Cercherò di spiegarvi con parole semplici e brevemente l'evolversi dei fatti. Prima della guerra questo bosco arrivava fino alla vecchia zona industriale. I prati più estesi e le poche case erano sparsi in tutta la vallata. A quei tempi, vado avanti, no, mi fermo, vado avanti. A quei tempi, quando io ero più piccolo di voi, tutti gli abitanti cercavano di trarre parte del proprio sostentamento dal bosco. Molti facevano i boscaioli e stavano lontani da casa per diverse settimane, perché dagli alberi ricavavano anche il carbone. Tutti i lavori erano eseguiti a mano e con mezzi artigianali. Non esistevano le seghe elettriche o le imbracature moderne di oggi. Quello spuntone di roccia che si vede quasi nel mezzo della radura era il proseguo di quel monte che vedete alle nostre spalle. La roccia arrivava fino al fiume. Ve lo leggo tutto. Ora se ci sono domande? Se avete qualche domanda, sì. Beh, faccio io una domanda. Sì. Allora, il libro l'ho letto e mi è piaciuto molto, però sarà 2 mesi penso, quindi non so se ricordo male, ma mi pare che in tutto il libro non ci sia nessun riferimento a, diciamo, il cellulare, la tecnologia più moderna. È scattata volutamente. È stato apposta per darci un'immersione un po' in una vita. Esatto. Difatti tutte le descrizioni particolari, cioè per evitare appunto il discorso della modernità. E allora volevo anche chiedere ad Alice, visto che prima si parlava dei rapporti umani, tu cosa ne pensi di questo? Cioè in realtà la tecnologia anche in questo tuo percorso di rinascita, come ha detto tua mamma, è stata importante per te? Si è utilizzata in un certo modo? Allora, per me sì E no. sì e no, perché quando i primi tempi, quando non potevo, Ti arrabbiavi? Si sì, arrabbiava? mi arrabbiavo, ma vivevo un po' meglio. Perché non so bene che io. Lei ha fatto varie fasi di passaggio per rinascere, diciamo, però a lei ha servito anche il computer per comunicare, anche con le amicizie che non arrivavano mai, perché aspetti l'amico e non arriva, però adesso la comunità del computer, cioè del messaggino, ti porta di bello di essere nel mondo, però nell'altro senso è più comodo mandare il messaggio. Adesso parliamo del cellulare, come il discorso che ha detto giustamente Mauro. Scusami, non mi ricordo mai il nome. Mauro, se vuole sbagliare, No, perché sono proprio dimentichona di nomi. Però la
la tecnologia serve, come adesso ha detto lei Mauro, che sta facendo un computer per il disabile. La tecnologia è stupenda, pensiamo solo alle macchine che faranno del futuro, che guideranno da solo, penso che sia una cosa che ti metti nel mondo. Io ho guidato per 30 anni e ho guidato la DAF quando in Italia non c'era ancora il cambio automatico. La macchina DAF era una macchina olandese con i cinghioni e è stata un'esperienza perché la volontà di fare c'era, no? E poi dovevo muovermi, dovevo fare perché volevo fare, quindi la macchina è arrivata e ha fatto 40.000 km, poi ho detto guido la macchina ha un rumoretto che non mi piace, però nel frattempo, mi dico aperta e chiusa parentesi, ho fatto tutti i passi dolomitici e anche il Grossglockner. Quando sono andato dal meccanico, il meccanico dopo un quarto d'ora che era in buca è venuto su e mi fa: te lo dico contro il mio interesse, devi cambiare il motore. Ho cambiato macchina. Ho cambiato macchina. Ma anche per il discorso della scuola, lei ha finito l'ultimo anno. Sì, è vero cosa che dici, ma quindi sape che disabilità ha una persona. Però la tecnologia sì, serve molto perché se lei vede casa mia, io con 3 bottoncini vado al bar. Quindi... Cioè si calcola che comunque per uno che si muove tutto è tutto facile, sì. Però per uno che ha bisogno... Anche il gradino piccolo... Esatto, è una difficoltà. Però questo ha servito molto per entrare nel mondo, perché un disabile una volta restava a casa e non si muoveva. Adesso possiamo dire anche i robot che faranno con i bracci, le gambe, tutte bioniche, tutto. Questa cosa qua è la più bella cosa che ci sia. Esatto, difatti. Perché la testa, quando è buona, è tutto. Certo. È quello che ti porta ad avere la voglia di vivere. Adesso uno che dice non è nata, per cui si è trovata catapultata su un mondo che non era suo, e ad accettare un cambiamento drastico della vita così, sì. Ti ritrovi anche, ecco. Allora serve questi mezzi che dici, ok, meno male che ci sono. Meno male che ci sono, perché riesci, certo non li accetterai mai, perché, però ti servono, e questo deve essere una cosa che devi usarla come un'utilità, non una cosa più di orrore, perché adesso anche con... Scusa Mauro se ti interrompo. No, prego. Ad esempio anche sulle scuole che si parlava, la disabilità è vista come una cosa mostruosa, cioè i genitori cercano di nascondere, non di farla vedere. In realtà può succedere a tutti, in qualsiasi maniera può succedere a tutti. Però farla vivere in un modo normale, ed è molto importante questo, perché a noi che mi è successo così, se... ad esempio io ho avuto un'esperienza come questa ragazza che ha detto che ho provato a fare un'esperienza di volontariato, trovi dopo con un mondo molto più bello e diverso, e lo accetti, non è facile accettarlo, però ti fa andare avanti nel miglioramento in qualsiasi modo della tua vita. C'è un cambio di prospettiva. Però se ti blocchi non fai niente, peggiori solo la situazione, e ti rendi conto che in realtà anche adesso Mauro che trova nel libro, cioè va avanti sempre a fare progressi per vivere. Certo. Ed è molto importante. Certo, sì. Ecco, io per esempio non ho mai camminato all'università sua e diciamo negli anni 50-60 era come diceva lei, che appunto te si disabili, quindi... Quello sbaglio più grande che i genitori Col mio carattere la cosa non è accaduta. Però è stato bravo perché papà mi ha detto per fare questo ti aiuto, papà, mamma, insomma, famiglia, tutti mi hanno dato una mano, e quindi gli zii mi coccolavano, loro lo stesso quando si andava a trovarli, e quindi il discorso è che non so, sarà stato il mio carattere. A scuola per esempio ero quello che aveva l'idea e mandava avanti gli altri bambini perché il braccio o la gamba non riusciva a fare, però l'idea era mia. Perché e dopo il maestro che diceva: sa signor Toffolo, suo figlio mi ha messo in difficoltà davanti alla classe. Questo non una volta, è successo
parecchie volte. E dopo potrei dire che sarebbe bello che qualche volta si mettesse alla carrozzina una persona normale Beh, che facesse un tragitto. Questo l'ho fatto fare. L'ha fatto fare lei. Sì. Io volevo fare sulla scuola sua. Allora, Allora, ho fatto diverse mostre per ausili, cose varie, Sì. motorette che adesso vedete dappertutto. Io ho guidato una delle prime. E ho fatto sedere l'assessore del mio comune perché il sindaco, passavo in macchina per caso, mi ha fermato e mi ha detto: Mauro, stiamo facendo l'ascensore sul comune, ma mi sembra sia stretto. Io guarda, bisogna tirarti 80 di luce per fare. E mi fa: vieni, veda. Smonto, vado a vedere, dico sì, è stretto, arriva il capomastro e mi fa: sì, ma tanto si alza un attimo e va dentro. Bravo! Allora, Genio! sì. allora Sì, sì. ho detto: scusi, ma che vuole l'assessore? Dov'è l'assessore? Sono andati a chiamarlo. Ho detto: scusi, si sieda un attimo in carrozzina, perché l'assessore gli ha detto che andava bene, che tutto era a posto, che si siede in carrozzina. Ho detto: entri. E ho tirato giù la mia carrozzina che avevo in macchina e l'ho fatto sedere, entri. Bene, così bisogna E là è fare. stato che praticamente hanno rifatto il lavoro. Ecco, Beh, di quando io ho fatto, adesso ultimamente che ho fatto l'appartamento, c'è stato un pomeriggio che erano in due e non facevano praticamente niente. Allora mi sono un po' arrabbiato e ho detto: signori, il pagamento viene fatto a Pasqua, eravamo a luglio. Diffondete la voce con le altre ditte che si lavorano. Il giorno dopo Paolo, un mio amico fraterno, diciamo, mi ha portato a vedere il lavoro. Erano 9 persone che lavoravano. pensate. Sembrava formiche. Ecco. Allora, signori, qua ho fatto dare un pezzo di cartone, ho fatto fare il giro con il cartone e ho segnato, l'ho fatto tagliare a seconda del segno della carrozzina e ho detto: signori, se passa il cartone il lavoro va bene, se non passa o vi fermate o vi fate il lavoro. Da quel momento ho avuto le persone che mi sono venute incontro. Prima dovevo spiegare, dire: mi serve a questa altezza, ma io a questa altezza non l'ho mai messo, lo metto più alto, più basso, ma non all'altezza mia. Io lo voglio qui, ma qua passa il tubo, no, e mi interessa, lo voglio qua. E ogni volta era discussione aperta. Dopo abbiamo pensato, lavorando, che invece di far così possiamo fare. Ecco che il cambio di mentalità è avvenuto. Hanno imparato. Hanno imparato. Devono imparare comunque. E effettivamente dopo i lavori via sciolti. Perché comunque queste cose qua, insistendo, alla fine ti ringraziano, perché la scuola di Alice, l'ultimo anno, non volevano che andasse a scuola perché parlava pochissimo, dovevano usare il computer e loro non usavano il computer. E praticamente è stata una cosa un po' innovativa, cioè drammatica per i professori, perché assolutamente Hanno dovuto imparare qualcosa di nuovo. no, hanno detto grazie che abbiamo imparato, esatto, cioè è stata un'esperienza per loro anche, Sì, perché però se si chiudono in una scatola e non vogliono sapere di niente, restano sempre con quella mentalità là e basta. Questa è Guardi, il peggio comunque. ecco, io posso dirle che ho fatto qualche Expo a Milano, a Peggio. Bologna sull'handicap. Diciamo che la persona che chiedeva di provare, di salire, di scendere, di vedere come funziona sta roba, ero sempre io. Dopo mi dicevo: ma anche ti dai che te ne. E allora tutti contenti, mi chiamano 3 persone, 4 persone per sistemarmi. Per esempio ho collaborato con una ditta di Milano per fare l'Explorer, che sarebbe la carrozzina che fa le scale. Ah, ok. Sì, sì. Ecco. Con quella, per esempio, c'è stato un ingegnere che era valutato imbecille da tutto il gruppo, che si è accorto che mancavano le luci, perché calcolando le luci del condominio si spegne la luce delle scale, quindi uno resta al buio. Allora abbiamo messo un cartello, quello era, diciamo, il prototipo, no? Quindi sul coso finale ci sarebbe stata la luce davanti e la luce dietro. Però sempre è venuta fuori l'idea da uno che non era stato calcolato. Poi ho collaborato per esempio per fare la bussola quadrata per le banche,
e lei vede che da nessuna parte in Italia c'è la bussola quadrata, hanno la porta in fianco ma non la bussola quadrata. Mentre in Spagna, Norvegia è una ditta qua di Dosson, non è distante, insomma. Cioè il problema è che il disabile si chiude di più, cioè sarebbe solo da imparare, è solo da imparare. Il concetto della mentalità no, purtroppo dopo sa cosa c'è? Che purtroppo i genitori vede che il figlio loro è il centro, cioè non pensa che se risolvo i problemi di mio figlio risolvo anche i problemi è la dell'altro. scuola che è rivoluzionata la scuola, E questo se però adesso il non sono punto. più anche gli altri di quello che uno soffre di fare. Infatti se lei vede dove fanno le rampe per evitare le scale, no? Sì. I primi 3-4 giorni non sale nessuno, poi Esatto. c'è l'anziano che arriva e dopo tutti, quasi il 90% va su per la rampa, All'asilo da noi non fanno le scale. All'asilo da noi non cioè, hanno detto per cosa fare all'asilo, c'erano scalini dappertutto, arrivano mamme anche con carrozzine, bimbi piccolo, bimbo grande che cammina ma il bambino anche piccolo. È vero, nessuno la usava, adesso tutti i bambini percorrono per fare lo scivolo e le carrozzine che portano su, cioè non usano neanche più gli scalini. È una cosa che delle volte dico, ma per un disabile, sì, ma grazie al disabile dopo usufruiscono tutti. Uno che ha male una gamba, uno che deve portare su una carrozzina, un trolley. Beh, che dirò che per esempio personalmente l'ho scritto a De Poli, che è il presidente della Cassa di Risparmio di Unicredito, ecco ancora anni indietro, e non mi ha risposto. Cioè ho tolto il conto corrente perché la banca mi era diventata inaccessibile. Ed ero cliente della banca dall'epoca delle elementari, quando ti regalava il San Valdonario. È stato bravo anche il secondario. Potevo andare perché la porta era accessibile, poi mi ha messo la bussola tonda, non potevo più entrare perché ci scivolano, e quindi non riuscivo a. E all'epoca ho tolto il conto corrente, però nessuno mi ha fermato, nessuno non ha risposto. Bene, se non ci sono altre domande, o sì, non lo so. Qualche altra domanda? Altrimenti Le se... spiegazioni sono state esaurienti. Bene. Se avete piacere di acquistare il libro è lì, è il prossimo passo per la cassa. Vi ringrazio. Vi preparo a dedica se vuoi. La dedica, sì, ci sono qui gli autori per eventualmente firmare le copie. Grazie. Grazie a voi. Grazie.